L'Andalusia è un posto caldo, caldissimo, per i suoi colori, per gli odori, per il sole che ti sfinisce, ti brucia. Capito in questa piazza, piccola ma piena di particolari, e ma avete presente un déjà vu, una cosa che dici, questa cosa qua mi è già capitata nella vita, questo posto l'ho già visto. C'era un ragazzo per terra ai piedi di un monumento sfinito, sfigurato, drogato, distrutto, tramortito. Questa è una canzone che è un po' una cartolina sull'abbandono, sull'indifferenza del mondo, sull'incapacità di chiedere aiuto, ma anche sull'incapacità di sopportare la tragedia di sentirsi soli. Però, allo stesso tempo, è anche una canzone che ti apre ad una nuova possibilità, ha la possibilità di essere, di diventare una persona nuova. Piazza San Sebastiano è un po' sta roba qua. Piazza San Sebastiano è un po' sta roba qua. Grazie. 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 Grazie.